Poi sei tornata dalla Grecia, io fingevo che non mi importava niente, ti chiedevo le notizie più banali, tipo chissà quanta gente avrei trovato, che bordello di turisti, tu negavi ed affermavi no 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 no, eravamo solamente io e Giovanna sopra un'isola deserta, insomma tipo c'hai presente, 2 chilometri di spiaggia tutta vuota, dormivamo in un capanno in riva al mare, ed ogni sera i pescatori ci portavano del pesce, facevamo le grigliate sulla spiaggia, cantavamo a squarciagola le canzoni di Battisti fino all'alba, tanto l'isola è deserta, mi dicevi, io pensavo ma che cazzo, tutti quelli che ritornano dalla Grecia sono stati sopra un'isola deserta, tipo c'ho presente 2 chilometri di spiaggia vuota col capanno e pescatori, ma contando tutti quelli che mi dicono sta cosa, io mi chiedo quante cazzo di isolacce deve averci questa merda di una Grecia, poi sti pescatori greci non potrebbero pescare in alto mare ed impiccarsi con le reti senza andare a infortunare le ragazze come te che normalmente sono brave ma travolte dagli eventi non disdegnano di fare la puttana. Adesso tu mi chiedi come mai sono così pallido e fatito mentre tu sei tanto sana, la risposta è fra le righe di quest'aria che ti canto, che nel mentre che tu stavi sopra l'isola deserta strafogandoti di cozze con Giovanna e pescatori, io da solo chiuso in casa non potevo fare a meno di pensare a te lontana già da qualche settimana e comporti una canzana praticando una gincana che mi ha fatto al fin capire che tu sei, saresti stata e rifosti, sarai sempre, dillo pure anche a Giovanna. Il mio amore, sì il mio amore, nonostante qualche dissapore, come una libellula selvaggia, io sorvolerei però. Dimmi cosa hai fatto con il greco sulla spiaggia, senza fiato, senza bronco, tu sei ritornata ma ti stronco. Se ti lascio in faccia i segni del saldatore, so che capirai, io non ti serverò rancore. Così. Bravissimi, bel sacrificio, eh? Che vuoi che ti slego io? Non sono pratico veramente. Perché l'hai conciato così? Claudio Bisio, fra l'altro, bravissimo attore di prosa. Tu hai lavorato anche con Giorgio Albertazzi, con altri. Sì, come Claudio Bisio, però c'ho il nome d'arte che è cambiato ultimamente. E come ha detto il nome d'arte? Bisio Claudio. Ah, ecco, per fare. E lui invece che Rocco Tanica? Rocco Tanica. Avrà cambiato nome pure lui. Come ti chiami adesso? Tanica Rocco? Tanica Rocco come nome d'arte. Perfetto. Beh, questo è bello. Manfilino. Come dire, la gente li vede, li unisce proprio. Dio li fa e li accoppia. Nel senso, dice, questi devono essere due pazzi e la dobbiamo trovare insieme. Ragazzi, adesso con lo stesso rap come avete fatto voi, mi serve di fare una cosa. Tipo, ce n'ha masci e sciamani. Ce n'ha una macina, ce n'ha masci. Ce n'ha masci. Restiamo qua e annunciamo la pubblicità.